Buongiorno, sono Elena Agossi, sono storica dell'arte e in particolare in questi ultimi anni mi sono specializzata sulla storia dell'artigianato artistico veneto e friulano. Avendo avuto l'occasione di collaborare con Confartigianato Udine dal 2017 per l'allestimento di mostre tematiche di alto artigianato artistico. L'artigianato artistico è una branchia dell'artigianato e prevede la produzione di opere uniche o di piccole serie fatte rigorosamente a mano e con canoni estetici elevati. Abbiamo allestito la prima mostra nel 2017 e abbiamo scelto come tematica lo splendore della Grande Venezia. Avremo l'occasione di vedere assieme 5 mostre che abbiamo realizzato in questi ultimi anni, ognuna con una tematica differente e ognuna con una serie di espositori, circa una cinquantina di media per ogni esposizione, e andremo a fare dei piccoli focus al seguito di ogni presentazione del video. Ora vi lascio con lo splendore della Grande Venezia. Lo splendore della Grande Venezia. Una mostra di artigianato artistico dal Veneto e dal Friuli Venezia Giulia. Allestita nel corso del 2017 ad Udine, Bassano e Trieste, la mostra voleva raccontare la nascita e lo sviluppo dei distretti produttivi nell'entroterra veneziano. Difatti, dal XV secolo, grazie ad alcuni privilegi concessi dal Senato della Serenissima e ai suoi fiorenti commerci, ci fu un importante sviluppo di diverse produzioni artigianali in tutto l'entroterra. Oggi i nostri laboratori artigiani sono eredi di questo prestigioso saper fare. Le abilità sono tramandate nei secoli e rinnovate grazie all'innovazione tecnologica e stilistica. In mostra 60 artigiani provenienti dal Veneto e dal Friuli Venezia Giulia. Diverse lavorazioni, tra cui l'oro, la ceramica, il vetro, i metalli, la tessitura e la sartoria, la lavorazione del legno e della carta e della pietra. Una sezione speciale dedicata alla Fondazione Villa Fabris, Centro Europeo per i Mestieri del Patrimonio, e all'Università di Udine, con il corso di Storia della produzione artigianale e della cultura materiale nel Medioevo. Questa esposizione l'abbiamo voluta studiare con un allestimento tematico, ossia dei focus sulle diversi tipi di lavorazione, partendo dalla lavorazione dell'oro, che sicuramente è molto importante per il Friuli Venezia Giulia, sia per la città di Aquileia sia per la città di Cividale, a seconda dei diversi anni. Oggi tutto il territorio è costellato di piccole oreficerie che lavorano ancora con tecniche antiche, dalla fusione a cera persa alla granulazione, quindi con la creazione di piccoli oggetti unici e preziosi. Ma non manca neanche la lavorazione delle pietre dure. Difatti vediamo che in mostra la prima opera che abbiamo incontrato è quella di antracite e gioielli, lavorata con l'antica tecnica del commesso di pietre dure, ossia una tarsia minuscola di piccoli interventi di pietre diverse. L'anello riprendeva nella sua forma la cupola della Basilica di San Marco, ispirata alla cupola della Basilica di Costantinopoli, per cui un primo omaggio alla grande città di Venezia e alla sua basilica principale. In esposizione c'era anche Fucina Longobarda, che invece per il suo bracciale aveva deciso di ispirarsi alle antiche trame dei tessuti e quindi riportare quegli elementi decorativi che erano tipici degli ornamenti delle tovaglie dal 500 al 700. Un altro pezzo di grande importanza è di Sergio Mazzola, Generazioni Orafe. L'ispirazione è sicuramente l'oreficeria longobarda e qui vediamo la tecnica della granulazione sulla fusione a cera persa e quindi questi modellini che venivano creati in cera, da cui poi viene ricavato uno stampo in gesso e la fusione dell'oro all'interno. La lavorazione successiva che quindi permette di rifinire l'oggetto e di renderlo piacevole anche al tatto e all'utilizzo. Un altro collier importante è quello di Gioielli de Martin, un pezzo in argento, sempre in fusione a cera persa, che voleva raccontare attraverso delle immagini la storia della città di Venezia, per cui possiamo notare il prospetto di Palazzo Ducale, i riflessi del mare e la forma tipica della gondola, elemento che caratterizza Venezia nella sua storia, dall'antichità
ad oggi. La seconda stanza era rappresentata dai ceramisti. La presenza principale era sicuramente quella di Nove Bassano, distretti produttivi dal Settecento alla fine dell'Ottocento per quello che riguarda la Serenissima, e quindi era presente anche la storica manifattura Antoni Bond con un vaso con oltre 300 anni di vita e di stile che riportava nelle riserve proprio le vedute di Venezia, ma non mancavano neanche le ceramiche friulane. Difatti c'era una ceramica di Chiara Iardino che era un copricapo, quindi un elemento decorativo da indossare, che richiamava nella sua forma la pianta della città di Palmanova, costellata da degli strass per impreziosirla. La città di Palmanova, come sapete, è in Friuli Venezia Giulia, è stata riconosciuta da poco come patrimonio UNESCO e rappresenta una delle poche città murate e fortificate ancora intatte con questa forma caratteristica della stella. Un'altra ditta importante tra quelle presenti in mostra è Porta Italia Interiors. Una ditta importante perché è legata alla produzione del mobile e del legno massello, che è una delle lavorazioni tipiche del Friuli Venezia Giulia e che però ha un proprio showroom proprio a Venezia, a Campo San Polo. Ha uno showroom a San Polo perché da anni produce mobili con la tecnica veneziana, per cui possiamo vedere che in mostra c'era questo secretario, un mobile in legno e gesso con colori naturali che riprendeva proprio le antiche forme, gli antichi stili dei mobili veneziani, per cui questa lacca e questo decoro molto impreziosito e con richiami orientali, tipico della tradizione veneziana che comunque nei suoi viaggi si ispirava molto all'Oriente, sia per le tecniche pittoriche sia per gli stilemi rappresentati. Una decorazione floreale copre tutta la superficie del mobile. Per quello che riguarda il comparto della sartoria e delle tessitura abbiamo molti artigiani presenti con dei pezzi molto interessanti. Partirei per quello che riguarda l'intimo da Emozioni di Gloria Di Martin, che ci presentava proprio l'intimo delle cortigiane del Settecento, per cui queste braghesse in pizzo di lino e ricamo macramè di cotone, un corpetto imbroccato damascato di seta e fili d'argento, un velo per coprire le spalle e un voile di seta ricamato in cotone di viscosa. Le cortigiane veneziane rappresentavano una faccia sociale importante e conosciuta. Il loro guardaroba intimo si distingueva dalle comuni popolane grazie al pregio dei tessuti utilizzati e all'inserimento di preziosi ricami, pizzi, filati e perle preziose. Oltre all'intimo prezioso di Gloria, avevamo un altro abito di sartoria molto importante ed è quello di Elena Sartoria. L'abito è un abito da sposa o da ricevimento e aveva come elemento decorativo questa cintura che, come abbiamo visto per i precedenti orafi, riprendeva lo stilema decorativo delle tovaglie, ricamate in Friuli Venezia Giulia proprio durante il periodo del dominio della Serenissima. Non potevano mancare gli accessori in seta, importantissimo per la produzione in Friuli Venezia Giulia, dedita soprattutto alla coltivazione delle piante di gesso e quindi all'allevamento dei bacchi da seta. Per cui possiamo vedere delle pochette di Mosero Pelletteria corredate da murrine che facevano da presa per le borsette stesse. Inoltre, sempre in mostra, abbiamo potuto esporre queste stole dell'oca bianca altre storie, sempre alla lavorazione della seta con un particolare decoro, ispirate alle onde della laguna, quindi con questi colori particolari e questo stile contemporaneo. L'oca bianca si occupa soprattutto di pittura, illustrazione e di piccole confezioni. La vedremo anche nelle prossime mostre. Ma torniamo a Udine. Torniamo a Udine e a quella che viene definita la piazza veneziana più grande d'Italia dopo San Marco, ossia la Loggia del Lionelio. La vediamo rappresentata in questo importante volume della legatoria Giovanna Ciani. Possiamo vedere che ci sono diversi artigiani che hanno lavorato su questo unico pezzo. La copertina è rivestita da un tessuto in trame intrecciate di arte viva con dell'urex e della seta. La parte della chiusura è una lastrina in argento fatta con la fucina longobarda Mazzola e la parte intagliata dove si vede proprio la Loggia del Lionelio è stata fatta dalla legatoria Ciani. La Loggia del Lionelio è simbolo cittadino sia per lo stile gotico sia per il suo riferimento a Venezia. Artebella Minuti ci propone anche lei un riferimento alla città di Udine e ce lo propone ispirandosi a Shakespeare. Difatti, in quest'opera racconta di come la storia di Giulietta e Romeo si sia ispirata a una novella realmente accaduta
tra Udine e Vicenza è raccontata da Luigi da Porto. Difatti, sembra che Shakespeare si sia ispirato proprio a questa novella per raccontare questa storia di amore impossibile tra Giulietta e Romeo, un amore che invece aveva come scenario la città di Udine e che fu scritta 70 anni prima. I due amanti si erano conosciuti in una festa mascherata e difatti il tema della maschera è molto importante sia perché ci riconduce al carnevale. Il carnevale era un momento molto importante nell'anno veneziano, sia perché permetteva l'incontro tra le diverse fasce alte della borghesia veneziana, sia perché era un elemento per l'artigianato molto importante perché prevedeva la cucitura di abiti sartoriali su misura e la realizzazione delle maschere. Molto famosa per l'ambito veneziano è la bauta, che invece vediamo sia un elemento decorativo per l'album proposto dalla Legatoria Moderna di Eva Seminara, che ha voluto riprendere la forma di questa maschera caratteristica, perché con questa importante aggettanza del naso, per coprire il proprio album, che quindi diventa sia un elemento decorativo sia un elemento funzionale. La bauta aveva questa forma particolare perché permetteva a chi la indossava di poter comunque bere e mangiare nonostante avesse la maschera e quindi era molto utilizzata nelle feste in maschera perché così non si svelava mai chi c'era dietro alla maschera. In tutte le mostre che abbiamo organizzato abbiamo sempre cercato di avere delle collaborazioni importanti con le scuole e le università di riferimento. In quest'ambito abbiamo lavorato con il professor Grattoni che ci ha portato una piccola esposizione di intaglio piatto. Nella prossima mostra invece vedrete una collaborazione con la facoltà di linguistica e la dottoressa Marisa Sestito. Il tema era sempre legato all'ambito di Shakespeare, però un po' più approfondito e diverso. Abbiamo voluto dare importanza agli artigiani e quindi abbiamo scelto come tema Il velo di Tisbe, una novella ripresa da Ovidio ma raccontata da Shakespeare tramite la rappresentazione teatrale all'interno del Sogno di una notte di mezza estate, in cui proprio gli artigiani erano chiamati a mettere in scena questo spettacolo e quindi il tema dell'artigianato e il tema della novella. Potrete vedere adesso un video che racconta la mostra e poi un approfondimento su alcune opere. Il velo di Tisbe, una mostra di artigianato artistico del Friuli Venezia Giulia. Allestita nel corso del 2018 ad Udine, Firenze e Pavia, la mostra nasce da una suggestione della professoressa Marisa Sestito dell'Università di Udine. Il tema è lo struggente amore di Piramo e Tisbe, raccontato nel quarto libro delle Metamorfosi di Ovidio. L'amore impossibile dialoga attraverso una crepa nel muro e si dà appuntamento vicino ad un albero di gelso, simbolo del Friuli e della sua arte tessile. Tisbe, arrivata per prima, incontra una leonessa, dalla quale si mette in salvo perdendo il suo velo. Piramo trova i brandelli insanguinati del velo dell'amata e, credendola morta, si suicida con la spada. Al suo ritorno, Tisbe si unisce alla funerea sorte dell'amato. Gli dei, commossi dal loro amore, trasformano i frutti del gelso in color rosso-vermiglio. Shakespeare è affascinato da questa storia. Ad essa si ispira nella trama di Giulietta e Romeo e nel Sogno di una notte di mezza estate, in cui la mise en abîme dello spettacolo nello spettacolo trasforma la goffa versione della tragedia in un'atmosfera comica. La vicenda è ambientata ad Atene, durante le nozze tra Teseo e la regina delle Amazzoni Ippolita. La storia di Piramo e Tisbe viene messa in scena da un operoso gruppo di artigiani per festeggiare la loro unione. È notte. La luna rischiara il bosco. Il sogno, l'oneiros, è il simbolo della natura visionaria della creazione artistica, della dicotomia tra incubo e speranza. È la maschera la regina del teatro, simbolo della dualità tra soggetto e personaggio. A prima vista il drammaturgo inglese non sembra avere grande opinione di questa categoria di lavoratori. Li fa partire dal basso, bottom. Li descrive rozzi nei modi
e nel linguaggio. Eppure, la loro virtù è proprio nel saper plasmare la materia, così come lui plasma la parola. La loro capacità di produrre pezzi unici di grande valore artistico. Nelle loro opere non c'è solo la ricerca del bello, ma anche la conoscenza e la tradizione di un mestiere che arricchisce la nostra cultura di quei valori che tutto il mondo ci invidia. Bene, adesso un approfondimento su alcune opere. Partiamo da Eleonora Zannier, che ci propone il tema della maschera, una maschera in mosaico. La maschera perché comunque siamo nel mondo del teatro e quindi la maschera permette di inscenare un personaggio e quindi di avere un'altra immagine di sé. Questa maschera è ispirata alle maschere africane e come potete vedere è composta di diversi materiali, dai marmi policromi alle conchiglie che hanno questo effetto di madreperla. Sempre in mosaico abbiamo Carraro Chabarik che ci propone la foresta salva, ossia degli alberi intagliati in legni di recupero e quindi cercando di mantenere un rispetto anche per l'ambiente con un micro mosaico all'interno, perché l'ambientazione è quella del bosco dove si svolge tutta la novella del sogno di mezza estate. Ma la protagonista è sicuramente lei, Tisbe. La possiamo vedere nel mosaico di Bisaro. Questa ragazza ancora giovane, molto bella ed elegante, ricoperta di questo velo bianco. Tisbe, innamorata di Piramo, si stava recando nel bosco per un appuntamento segreto con lui, visto che le famiglie non permettevano la loro unione. Ma vediamo, nel velo, questa sottile linea rossa, che prelude a quello che sarà il futuro della novella. Piramo e Tisbe erano riusciti a darsi un appuntamento segreto, dialogando dal foro di un muro, e questo momento dell'incontro è rappresentato da questo pannello di Sandro Mairo. È un pannello finissimo in legno lavorato con il taglio laser e rappresenta proprio l'incontro impossibile di questi due amanti, ma prelude già a quello che è l'incontro nel bosco. Difatti possiamo vedere che oltre alla parte centrale che rappresenta appunto questa impossibilità dell'incontro, la parete poi si apre e si sfonda in questo bellissimo bosco. Il bosco che era l'ambientazione un po' di tutte quante le opere. Però l'incontro non è proprio tra i più facili, diciamo, perché Tisbe arriva leggermente prima rispetto a Piramo e mentre lo attende sotto questo albero di gelso, che tra l'altro è anche il simbolo del Friuli Venezia Giulia, per come dicevamo prima l'allevamento dei bacchi da seta e quindi la lavorazione stessa della seta, arriva una leonessa. La leonessa ha le fauci ancora insanguinate dopo aver mangiato una sua preda. Tisbe scappa ma perde il velo. La leonessa lo prende e lo brandisce. Quando arriva Piramo, trova questo velo insanguinato e pensa la sua amata sia morta, per cui si trafigge il corpo con la sua spada. Possiamo vedere nell'album realizzato da Eva Seminara proprio questo momento, il ritrovamento nel bosco con la luna piena del velo insanguinato della leonessa e la conseguente morte di Piramo. Al suo ritorno, Tisbe troverà l'amato morto, per cui deciderà di trafiggersi con la stessa spada in cui l'amato aveva perso la vita. Nell'opera Metamorfosi, nelle foglie dello stesso albero, 4 artigiani assieme che hanno lavorato ad un unico progetto, si vede appunto questo brandello di velo di Tisbe ancora insanguinato, però portato in volo da un piccolo uccellino in argento, e quindi la trasformazione, l'elemento positivo che racconta l'amore e che in qualche modo lo rende eterno. Nell'ambientazione di Shakespeare il tema è comunque un po' diverso, anche se in qualche modo si vuole comunque rendere omaggio a questa storia d'amore. È diverso perché l'ambientazione, come dicevamo, è nel bosco e ci sono le ninfe, ci sono i folletti. È molto presente il tema del sogno, essendo l'ambientazione notturna. Il sogno che accompagna tutta la nostra vita è il nostro lavoro e quella che è anche l'idea creativa. Abbiamo difatti in mostra una serie di cuscini prodotti e stampati da Serimania, con questi segni onirici che ci raccontano un po' anche la trasformazione ancestrale di quello che è il nostro pensiero durante la notte. E un'altra opera che proprio si chiama Oneiros, ossia il sogno in antico greco. È un'opera ancora in costruzione, è un mosaico di Demi-Simpis. Le lettere sono intagliate in legno e lavorate in micromosaico e specchio di vetro.
e sono poste come se fossero ancora in lavorazione all'interno di una carriola che vedete è proprio sporca dal lavoro e quindi dal lavoro incessante. E qui c'è il richiamo al lavoro dell'artigiano che comunque è sempre mosso da un sogno. Per realizzare una cosa anche pulita e elegante, spesso c'è un processo di lavorazione molto lungo. Difatti il mosaico non è proprio una tecnica di lavorazione facile, prevede pochissimi utensili perché per realizzarlo basta una martellina e un pezzo di legno. Però il lavoro è comunque duro e pesante. Le pietre vanno colpite in una maniera molto particolare affinché si rompano e possano essere poi ricomposte. Il primo mosaico era in marmo, difatti in Aquileia troviamo soprattutto mosaici pavimentali in pietra, ma poi anche grazie all'introduzione del vetro, lavorato ad Aquileia prima e poi a Venezia, la creazione di questi smalti e quindi anche l'introduzione dell'oro e dei metalli all'interno di queste paste vitree che rendevano i mosaici molto più preziosi e brillanti, fino al mosaico contemporaneo che prevede anche l'inserimento di altri elementi oltre alla pietra e al vetro. La mostra sul velo di Tisbe ha avuto un esito molto fortunato, difatti oltre ad essere stata esposta a Udine è stata esposta anche a Firenze e a Pavia. L'anno successivo era il 500° di Leonardo, per cui su una suggestione della regione Friuli Venezia Giulia abbiamo deciso di lavorare su questo tema, ispirandoci al suo saper fare e al suo ingegno e ai suoi lavori compiuti proprio in Friuli Venezia Giulia per quello che riguarda l'ingegneria idraulica. Difatti, come potete vedere nel video successivo, Leonardo lavorò in Friuli Venezia Giulia e proprio nel Codice Atlantico c'è una piccola testimonianza del suo lavoro. Vediamo ora insieme il video di presentazione della mostra. L'artigiano ingegno. Leonardo, fra acqua e terra in Friuli. Allestita nel corso del 2019 ad Udine e Lugano, la mostra è un omaggio alla genialità di Leonardo da Vinci nel 500° della sua morte. Grazie alla collaborazione di Mario Taddei, direttore del Centro Studi Leonardo III a Milano e dell'Università di Udine, 40 artigiani provenienti da tutto il Friuli Venezia Giulia hanno messo il proprio saper fare al servizio di questo importante anniversario, per celebrare e raccontare la creatività di quell'ingegnere ducale, l'uomo delle fantastiche macchine scenografiche, che seppe risolvere molti problemi pratici, anticipando quel processo che oggi chiamiamo automazione. All'artigiano moderno sono chieste le medesime competenze. Deve saper realizzare opere utili a sé e agli altri, innovative e funzionali e preferibilmente di elevato valore estetico. E come in Leonardo predominava il sentimento della natura, anche i nostri artigiani sono attenti alla provenienza e alla tracciabilità dei materiali che lavorano, nonché alle fonti energetiche che servono per trasformarli. La formazione di Leonardo avvenne in una bottega, quella del Verrocchio a Firenze, una fucina di talenti, fra i quali Sandro Botticelli, il perugino e il ghirlandaio. Nella bottega si espletava un'attività poliedrica, dalla pittura alle tecniche scultoree, dalla fusione a cera persa all'intaglio ligneo. Era compresa la pratica delle cosiddette arti minori, ma soprattutto veniva stimolata l'arte del disegno. Non mancavano inoltre nozioni di carpenteria, meccanica, ingegneria ed architettura. Leonardo si distinse fin da subito per la sua descrizione autentica del mondo naturale, per la resa spaziale ed atmosferica unificata e per le sue vedute a volo d'uccello. Egli dipinge l'immagine della natura, del farsi e del disfarsi, del ciclico trapasso della materia dallo stato solido al liquido all'atmosferico. La figura non è più l'opposto della natura, ma il termine ultimo del suo continuo evolvere. La sua presenza nelle Venezie, nel marzo del 1500,
è testimoniata da Luca Pacioli. Gli venne chiesto di progettare alcuni sistemi difensivi contro la continua minaccia turca. Nel foglio 638 del Codice Atlantico troviamo il progetto di una diga con paratie mobili, in grado di creare un allagamento programmato nella zona di confluenza dei fiumi Isonzo e Vipacco, nei pressi di Gradisca di Isonzo. Ma a causa dell'elevato costo, quest'opera non fu mai realizzata. Al suo posto progettò il rafforzamento delle mura di cinta della città. I fiumi rimasero così la linea di difesa della terra friulana, e proprio la terra e l'acqua sono gli elementi che collegano tutte le opere in mostra. Siamo nel Cinquecento e come introduzione alla mostra abbiamo deciso di mettere un abito di vera sartoria che proprio ci riconduceva in quel periodo per il taglio sartoriale, quindi un abito di lana lungo con le maniche morbide, tipicamente femminile. Il tema di Leonardo, collegato all'acqua, è collegato soprattutto all'energia idraulica. Parlerei subito di Maiero, che realizzò questa grande ruota in legno, un omaggio alle ruote idrauliche che venivano poste lungo i fiumi e lungo le rogge. Servivano per raccogliere l'energia dell'acqua e del suo movimento per poterlo canalizzare, per poi azionare delle falegnamerie, delle segherie, per macinare la farina per il pane e qualsiasi altro materiale che serviva e quindi ridurre notevolmente lo sforzo fisico dell'uomo. L'uomo che era al centro di tutte le ricerche di Leonardo. Anche il quaderno di Eva, realizzato sempre in collaborazione con Maiero, si ispira proprio a queste ruote idrauliche che sono un po' il fulcro di tutta quanta la mostra. Vediamo anche che nel gioiello di oricalco c'è questo particolare innesto e continuo scambio di movimento tra ruote ed ingranaggi. La collana difatti ha come elementi decorativi queste parti in legno che raccontano proprio il muoversi e il collegamento tra una ruota idraulica e l'altro. È realizzata in argento e legno massello. Altri gioielli raccontano proprio l'ingegneria idraulica di Leonardo e lo vediamo soprattutto in questa spilla che si chiama Haggard di Sergio Mazzola, che riprende la forma di queste imbarcazioni tipiche di quel periodo. Difatti Leonardo aveva studiato anche questo. I fiumi, se canalizzati, quindi resi stabili nel loro andamento, potevano servire anche allo spostamento dei materiali e quindi potevano essere delle strade molto più comode da fruire che potevano trasportare i materiali in diversi punti del nostro paese. Difatti anche Serimania, nel suo tavolino in ferro ossidato, ci racconta proprio questa canalizzazione. Vediamo che la parte centrale richiama il fluire dell'acqua, stesso fluire che vediamo anche nelle ceramiche di Cautero e in questo grande pannello realizzato in grès con questi smalti a cristallina solida che richiamano proprio le tonalità dell'acqua e questa canalizzazione geometrica che non è tipica del fiume friulano di per sé. I fiumi friulani sono caratterizzati da questo fondale molto chiaro perché non sono fondali argillosi ma fondali in sasso bianco e per cui hanno una brillantezza e un colore turchino che non troviamo negli altri fiumi d'Italia. E tra l'altro, proprio dal letto di questi fiumi venivano raccolte queste pietre che poi venivano utilizzate per il mosaico che possiamo vedere ancora in Carraro Ciabaric e in Eleonora Zannier, che racconta anche questo legame con la terra, questa terra molto sassosa e forse difficile da lavorare a livello di agricoltura lungo il letto dei fiumi, ma che è diventata poi la risorsa per quella che è la grande produzione di mosaico che troviamo in tutto quanto il mondo. Filafiabe, che è una ditta che si occupa di lana cardata, difatti ha voluto anche lei realizzare dei sassi in lana, un po' lavorando e giocando anche sul tema della leggerezza. Alcuni sassi erano completamente in lana, quindi leggerissimi, altri riportavano proprio il tema della pesantezza del sasso e della difficoltà della sua lavorazione. Ma come dicevamo prima, le ruote idrauliche potevano servire anche per azionare dei magli. Difatti anche la lavorazione del ferro è molto diffusa nel nostro territorio
In mostra avevamo un'opera dei fratelli Pilutti ispirata proprio agli ingranaggi, quindi un grande marchingegno, in verità non funzionale, quindi non ispirato a uno dei disegni di Leonardo, ma che mostravano proprio come lui, nel suo ingegno, creava queste grandissime architetture molto belle anche da vedere e quasi come se fosse per lui un gioco il lavoro, quindi che non avesse pesantezza. Difatti Leonardo diceva proprio che si divertiva a lavorare e a progettare, quasi fosse un bambino. Leonardo era molto ricettivo a qualsiasi tipo di stimolo. Durante il suo periodo in Lombardia gli venne donato un vigneto e allora lui si appassionò alla coltivazione del vino. Nell'altra opera della Carpenteria Berin vediamo un grande omaggio alle vigne di Leonardo, con questa vite che si intreccia attorno agli elementi portanti di questo gazebo. La lavorazione del ferro difatti è caratterizzata soprattutto per elementi di architettura, quindi cancellate, inferriate, balconi, balaustre, ma anche piccoli oggetti d'arte. Il ferro per la sua durezza è naturalmente molto più difficile da lavorare rispetto ai metalli preziosi, ma la lavorazione del ferro battuto comunque dà dei risultati molto alti, soprattutto per quello che riguarda la resa naturalistica del fogliame. Sempre parlando di ingegneria idraulica passiamo a parlare delle porte vinciane, ossia questi ponti elevatoi che permettevano il passaggio delle navi anche attraverso i fiumi, anche quelli con il letto più basso, tramite l'elevazione di alcuni ponti mobili. E difatti in questo bracciale di Tamburlini vediamo come la chiusura sia proprio richiamata alle porte vinciane e sotto troviamo il bracciale d'argento, un argento smaltato con degli smalti cristallini che richiamano proprio il colore dei fiumi, mentre la parte superiore, quella mobile, richiama il marchingegno meccanico delle porte vinciane. Ma sicuramente la cosa principale che piaceva di più a Leonardo erano i flutti, questi vortici che venivano a crearsi tra le onde, e quindi vediamo anche nella tessitura di arte viva questo continuo intrecciarsi e cambiare di densità anche. Lei lo rappresenta attraverso queste trame diverse del suo ordito intrecciato con la trama. Ci sono delle zone più dense e delle zone invece in cui quasi è impercettibile la tessitura, con questi flutti argentati che attraversano tutto quanta l'opera. Abbiamo anche una ciotola di bottoni non solo, che è una ditta specializzata in piccole ceramiche e soprattutto in bottoni, come dice il nome, ma che realizza anche delle ciotole e dei complementi d'arredo. Questa è lavorata in gresso e porcellana e vediamo come, pur mantenendo il materiale di partenza quasi grezzo e quindi anche al tatto un po' poroso, si abbia un effetto molto bello dato da questi smalti in cristallina. Queste ceramiche vengono cotte ad alte temperature per permettere anche la fusione del vetro che viene posto sul letto della ciotola e che si fonde in cottura. L'acqua che tocchi dei fiumi è l'ultima di quella che andò e la prima di quella che viene. Così è il tempo presente, diceva Leonardo da Vinci negli scritti letterari. Ed è proprio il tempo presente, questo momento imprescindibile, che viene raccontato attraverso lo scorrere dell'acqua, quasi un riferimento a Eraclito e al Pantarei. Uno scorrere che viene delle volte fermato da dei piccoli salti, dei sassi. In questo quadernone di Arte Bella Minuti, che attraverso la tecnica della stampa ha voluto raccontare quello che scriveva proprio Leonardo stesso e quindi attraverso diverse tecniche di incisioni che vanno dall'acquaforte alla litografia, ci racconta un po' questo fluire e questo movimento. La litografia deriva da litos, quindi pietra, ed è una tecnica di stampa in cui con una matita grassa si va a lavorare direttamente sulla pietra. Poi da questa matrice si possono ottenere diversi fogli a stampa. Invece la tecnica dell'acquaforte, arrivata in seguito, prevede la lavorazione su una piastra in rame o argento o altri metalli, ricoperta da un bitume, quindi da una cera morbida. Si andava a lavorare con una punta che andava man mano a togliere la parte superficiale di questa cera. Alla fine della lavorazione questa lastra veniva immersa in una morsura che andava a corrodere solamente la parte in cui era stata tolta la cera. Queste tecniche sono tutt'oggi utilizzate da moltissimi artisti, anche se naturalmente la grafica e il computer ha preso un po' il posto di quella che è la stampa, che rimane comunque una tecnica antichissima e che prevede anche dei fogli diversi, perché chiaramente poi una volta fatta la morsura la lastra doveva essere lavata
e inchiostrata. Nella tecnica stilografica l'inchiostro restava nella parte superiore e quindi non nelle parti incavate, e quindi nel disegno e nell'intaglio bisognava togliere quelle parti che non volevano poi essere rappresentate nel disegno finale, mentre nell'acquaforte il procedimento è inverso. Il disegno riprendeva quello che poi sarebbe stata la stampa finale e quindi permetteva anche dei tratti molto più sottili, oltre che molto più fluidi appunto. Nel primo quadro questa mappa molto leonardesca sia per i colori che per le tinte che per il tipo di disegno, che riprende appunto il fiume Isonzo, che era il fiume ricercato da Leonardo durante la sua permanenza in Friuli, perché Leonardo, come abbiamo visto prima, fu chiamato proprio per costruire questa diga mobile. Nel secondo quadro, Iduna invece ha voluto rappresentarci il fiume nella versione invernale e quindi con questi alberi spogli. Nel terzo quadro è la versione primaverile, quando il colore è più brillante. Iduna lavora con il ricamo ed è strepitoso come riesca a lavorare, perché fa un ricamo a macchina però muovendola a mano libera, e quindi non è la tecnica antica del cucito, ma proprio è la movimentazione del tessuto sotto la macchina che crea il ricamo.